La vita è dolore, solo dolore. Credevamo nelle fiabe a lieto fine, ma c'è solo tanta tristezza, una deprimente solitudine. Ti divora. Chi vuole che Ken e Barbie stiano insieme? Solo un mucco di conformisti a piede libero. Che si mettono vestiti costosi e che con 34.000 dollari si comprano una bella casa. Sembrano zombie nei loro loculi. Non c'era amore tra i miei. E nemmeno per me. Mio padre è un tale coglione, un ubriacone bastardo che mi ignora. Però poi non mi fa andare al concerto perché quella tossica di mia zia viene a cena. Cena, questa è buona. Solo una scusa per mia madre che si lamenta di me perché non mi vesto come tutte le Britney Spears. Il mondo è strapieno di smorfiose veline naziste. Ma allora se la vita è solo dolore, perché noi viviamo? Per rendere più triste la vita dei conformisti. Ok, allora ci sto. Per stare con noi ed essere un anticonformista, deve esserti come noi, ascoltare la musica che piace a noi. Ok. Ciao a tutti!